questo branare di umori che rasentano cose che percepisci come fluide forme, geografici sentieri di un cammino, oligarchie politiche di un solco politeo che muto si espande tenebrosamente, muovendo nei percorsi ostilità contese, fatte di sguardi e di pensieri atroci, vuoti nel fare e nel silente andare, dove nessuno ascolta la tua voce. Vedo il silenzio di un'assurda polis che abbiura il corso della propria storia, profughi smemorati oltre il confino, dove finire insieme, ritrovarsi, dove ci sono scambi, unioni, azioni, dove nel chiaro cielo la catarsi. E quanti ministeri, sordi, austeri, lungo l'antica tavola che non potrai percorrere, sembrano tristi note di un decheo tra due tensioni empatiche di opposti che ascolto fermo, immobile, rappreso, nel cadenzare appalti, appalti, appalti. Il gheo di un cimitero silenzioso dove rifiuti umani dissepolti non trovano specifica dimora né trovano la forza di gridare. Vagano tra filari di cipressi sempre in attesa visita. Io muovo i passi giù di lì d'appresso, dove un ruscello nel bruire lento fraseggia in viaggio sin dalla sua foce, parleticando con le fronde al vento, dove nessuno ascolta la tua voce, e tutto è pace, e qui nessuno sente.